Bentornati nel canale L'Uncinetto di Silvana. Vi ricordo sempre, se ancora non l'avete fatto, di iscrivervi al canale, di attivare la campanella per ricevere notifiche sui miei prossimi tutorial. Nel video di oggi vedremo come si può realizzare la borsa che avete visto nell'anteprima. Andremo a ricamare su fogli di rete canvas. Io già qui ho fatto un pannello. Il punto è semplicissimo, la borsa vi assicuro che è semplice, alla portata di tutti, e quindi, che dire, vi lascio all'occorrente. Ci serviranno due fogli di rete canvas da 0,3 cm, i miei misurano 33 cm per 50 da 0,3 mm, e ce ne serviranno due. Poi ci occorrerà un ago tirafettuccia o un ago da lana, un uncinetto del numero 2 per riuscire a passare dentro i fori, cordino italiano che ha uno spessore da 0,3 mm. Io ho preso il biscotto e il nero per fare tutta la base, dopodiché fodera alla fine, che ancora sinceramente non ho comprato e quindi devo vedere, lo vedremo alla fine, e utilizzo questa chiusura che ho comprato online, molto carina, e pensavo di metterla in questo modo per realizzare una shopper, però non vi preoccupate che anche finita così, con dei ponticelli o un manico di bambù, potete comunque completarla come volete voi. Quindi penso di aver detto tutto, vi lascio al tutorial. Iniziamo con ritagliare i fogli di rete canvas e taglieremo due pezzi di centimetri 32,5 per 30,4. vi ho contato anche il numero di scacchi, se volete contarli nella rete da 0,3, non cambiate rete. Gli scacchi qui sono 76 e qui sono 71 di altezza. La base sono 76 e 32,5 cm, quindi va posizionata in questo modo. Ne ritaglieremo due pezzi e in più il fondo che misura sempre la larghezza di 32,5 cm, perché naturalmente avrà la stessa larghezza del pannello davanti e dietro, per un'altezza di 10,3. Come numero di scacchetti abbiamo sempre 76 scacchetti per 24 di altezza, e questo ce ne basterà uno, quindi con due fogli di rete canvas avete completato la borsa, perché poi i laterali, lo vedrete, li andremo a fare all'uncinetto. Per cui iniziamo a ricamare, a ricoprire questa rete partendo. Io parto dal pannello davanti, perché poi il fondo è tutto a mezzo punto e lo farò tutto di colore nero, quindi non dobbiamo fare granché, lo potete fare anche da sole. Io vi faccio vedere. Allora parto con un pezzo di rete diversa, perché userò anche il color biscotto, perché già ho la rete nera. Se vi faccio vedere anche i primi punti con il nero magari non si vede niente, quindi
Iniziamo seguendo lo schema che io ho già fatto, un pannello, parto, inizio a lavorare dalla base qui e vanno fatti 2 giri a mezzo punto di colore nero, quindi partiamo dal fondo in pratica, che è la cosa più semplice, quindi come se fosse questo. Iniziamo dalla parte, la base è quella da 32 cm,5 e inizio in questo modo. Dobbiamo fare 2 giri, vi tolgo questo che fa confusione, 2 giri di nero, quindi parto dal primo scacco, infilo intanto quello che non vi ho detto con il cordino, fate sempre così, perché quando è un po' che passate e ricamate, questo si sfila tutto e poi siete sempre costrette a rifilare con la forbice. Allora, partiamo, base, iniziamo con 2 giri a mezzo punto di nero, quindi primo giro, entro nel primo scacchetto, guardate che qui è dentata perché non l'ho rifinita, ma tengo il filo dietro in questo modo, perché così lo vado a chiudere in mezzo, oppure lo lasciate più lungo e quando avete un po' di lavorazione lo andate a infilare nell'ago e a richiudere dopo, vedete voi come vi rimane più comodo. Sono entrata nel primo scacco, vado nella riga seguente ma nello scacco sopra, quindi lavoriamo in diagonale, ritorno sotto, vado nella riga superiore, li dobbiamo prendere tutti, come vedete, sotto vado avanti di uno scacco, sopra vado avanti di uno scacco, li vado sotto, e questo è il punto. Per tutta la borsa dobbiamo fare solo questo, lo possiamo lavorare da destra verso sinistra, da sinistra verso destra, dall'alto verso il basso, dal basso verso l'alto, non importa, l'importante è che mantenete sempre lo stesso verso di lavorazione, cioè noi abbiamo cominciato così, quindi tutta la borsa sarà in quel senso, non è che possiamo fare un punto al contrario. Quindi proseguiamo, intanto vedete che io sto chiudendo sotto anche questa parte di filo, mettete il filo un po' lungo perché così fate meno fermate.
Sembra che non copre la rete il cordino, ma non vi preoccupate, perché quando si va a fare la riga seguente riprenderemo nello stesso spazio e andrà a chiudere benissimo. Poi comunque utilizzate la rete nera, perché si vede sempre meno rispetto a quella bianca. Purtroppo quella bianca un po' spicca, va utilizzata solo per colori molto molto chiari. Quindi continuiamo così fino in fondo a fare il nostro primo giro. Arrivati in fondo col primo giro di colore nero, faccio il secondo e a questo punto vado da destra verso sinistra, anche perché ancora ho il filo, quindi non lo stacco, e facciamo così. Salgo nella riga sopra, nello scacchetto sopra, e andiamo a chiuderci sotto uno scacchetto in avanti e ci uniamo all'altro punto. Quindi una riga sarà in comune, ci passiamo sia per il punto sotto che per quello sopra. Adesso vi faccio vedere anche con il color nocciola, non vi preoccupate. Faccio lo stesso punto in pratica e mi vado ad unire con il punto della riga precedente. Vediamo così. Siamo qui, siamo arrivati in fondo, per cui salgo sopra, e vado ad unirmi a questo punto. Vedete come va anche a coprire bene la rete. Quindi proseguo con questa seconda riga fino ad arrivare in fondo e ritorno indietro. Completate le due righe nella base del pannello, andiamo a fare anche una riga di mezzo punto tutto intorno ai due lati, una qua e una qua, una sola riga, e vi faccio vedere. Io qui l'ho già fatto. Arrivate a questo punto che state ritornando con la seconda riga,
quindi finisco il punto e andiamo a fare tutta una riga di contorno, quindi possiamo lavorare dal basso verso l'alto. Prenderemo in questo punto, vado sempre in diagonale nello scacchetto superiore a fianco, torno indietro, salgo, ritorno indietro a fianco, risalgo. Naturalmente quando lavorate così possiamo anche girare la rete, che vi fa più comodo, e andiamo in questo modo. E vado a fare un giro tutto intorno con il colore nero, così questo ci serve per definire bene l'inizio del ricamo delle lettere, così non ci sbagliamo di sicuro. Per cui facciamo tutta questa riga intorno al pannello e poi iniziamo a ricamare le nostre lettere. Iniziamo adesso a ricamare tutte le lettere F e io non ho uno schema cartaceo, però è già questo lo schema che ho fatto, perché se andiamo a vedere, poi vi metto la foto di questo pannello, potete contare benissimo i punti, a parte che li andremo a fare e sicuramente dividerò il video anche in due parti, perché se no viene troppo lungo. Vedete qui, potete contare benissimo i punti. Qui abbiamo fatto 2 righe di colore nero, una riga di colore nero e si parte, si possono contare benissimo 1 2 3 4 5 6 di color biscotto, seconda riga 6 di color biscotto, saliamo e quindi andremo a fare di volta in volta, vi faccio vedere sia la prima riga sia la seconda come si fa, poi il resto si ripete, la terza è uguale alla prima, la quarta è uguale alla seconda, quindi le andremo però a fare tutte, così che secondo me è il sistema migliore. Quindi iniziamo, partiamo sempre sulla base, dobbiamo iniziare la lettera F rovesciata e non è neanche completa. Vi faccio vedere il punto, partiamo da qui. Lascio un po' di filo dietro, che così lo vado a chiudere, e inizio il mio mezzo punto. Per questa lettera dobbiamo fare 6 punti, quindi 1 2
4, 5, 6, saliamo sopra e ritorniamo a fare i 6 punti. E l'ultimo. Da qua salto direttamente per fare i 2 punti qui negli ultimi 2, perché dovremo salire a 2 punti per ben 3 volte. Salgo, io preferisco non seguire più la riga ma completare la lettera, poi in un secondo momento andiamo a ricoprire tutto con il colore nero. Salgo, e sono salita di 1, 2, 3. Seguo il mio schema 1, 2, 3. Adesso devo riprendere 1, 2, 3, 4, 5, 6, rientro 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quindi parto sopra, quattro, 5 e 6 e ci andiamo, vedete, non sbagliate perché vi andate ad unire proprio con l'ultimo punto che è di colore nero. Dobbiamo fare la seconda riga, quindi rientriamo, vado sopra e faccio la seconda.
questa è una F rovesciata, ultimo punto, riguardiamo lo schema. Per completarla dobbiamo fare 1 2 3 4 5 6 7 punti in altezza doppi, e quindi salgo sopra, e qui purtroppo si aggroviglia ogni tanto, si attorciglia il cordino. 1, 2, salgo sopra, e vado avanti così per 7 volte. Completata questa parte, riguardiamo lo schema e iniziamo questa F completa, iniziamo il motivo che poi si ripete fino in fondo. Quindi in mezzo tra un motivo e l'altro ci sono sempre 2 punti fatti con il colore nero, per cui dobbiamo saltare. Io ancora ho il filo, non lo vado a staccare per ogni lettera perché non avrebbe senso, per cui salto una riga di scacchetti e vado a lavorare da quest'altra parte. Vedete, salto una, entro, che sarebbe rimanendo in riga, è questa, ma parto da sotto e ricomincio, e dobbiamo andare a fare per la F intera 1 2 3 4 5 6 7 8 9 punti. Dopo avrete anche la foto del mio pannello che vi servirà come schema, quindi vedete che ho saltato così semplicemente. Poi quando finisco il filo vado a fermarmi per forza, però fin quando ce l'ho quindi vado in avanti e faccio 9 punti,
fatti 1 2 3 4 5 6 7 8 9, l'ultimo, doppia riga, poi la lettera F o in piedi o rovesciata è sempre uguale, quindi vi farò vedere un motivo completo che poi voi ripeterete per tutto il pannello. Quindi torno indietro perché facciamo la doppia riga, quindi arrivo in fondo, riconto 9 punti. Fatto la seconda riga, dobbiamo fare 2 punti e riscendere quello che abbiamo fatto qui, 1 2 3 per 3 volte, quindi poi dobbiamo fare 1 2 3 4 5 6, siamo su questa parte, quindi riscendo e vado a fare i 6 punti. Vado avanti, torno indietro, a questo punto dobbiamo fare la parte finale che è composta da 1 2 3 4 5 6 7 punti. Sempre doppi, logicamente. Questa è la F completa che si ripeterà per tutto il pannello, o diritta o rovesciata.
quando ne avete fatte due poi già lo sapete a memoria, non guarderete più lo schema, ma se non altro magari guardate la lettera a fianco, contate i punti su questa prima lettera. Tanto qui dobbiamo arrivare in fondo e toccare con il nero. Intanto arrivo fino in fondo. A questo punto facciamo quella a fianco rovesciata, siamo qui in fondo, saltiamo sempre uno scacchetto completo, andiamo a fare questa parte sopra e quindi 3, 6, 9 punti in avanti. C'è sempre uno scacchetto da saltare. Vado a fare i miei 9 punti e poi torniamo indietro di 9 punti. Ho fatto i 2 giri di 9 punti, sono qui in fondo, salto, dobbiamo fare i 3 punti, quindi io salto addirittura qua, visto che ancora ho il filo, senza fermare, perché poi quando andremo a fare i punti con il colore nero questo filo sotto verrà in parte inglobato, quindi non vi si muove più e poi comunque dobbiamo andare a foderare. Quindi 2 punti, e saliamo per 3 volte. Alla fine questa lettera la saprete a memoria e non guarderete nessuno schema, anzi una volta completato questo motivo avete già lo schema qua, perché poi tutto si ripete. Punti e siamo qui, quindi ricomincio, dobbiamo andare a fare 2 righe di 6 punti. Salgo sopra, raddoppiamo il giro, 6 punti di ritorno,
poi andremo a fare questa parte, quindi 7 punti in altezza e 2 in larghezza. E qui già non vi sbagliate perché finirete sulla stessa riga. Arrivo fino in fondo. A questo punto dobbiamo andare a ripetere tutto questo motivo. Io ho ancora il filo, per cui saltiamo sempre una riga di scacchetti e passo di qua. Rispetto a questa che è di fine lavoro, passo sotto, salto una riga di scacchi e ricomincio, e dobbiamo riprendere questa, la lettera diritta, per cui ricomincerò 9 punti, intanto io continuo fino a finire il filo. Sapete che dovete ripetere questo motivo, arriveremo alla fine, ci avanzerà un posticino per fare questa, quindi ci rivediamo qui, andiamo a fare altri 3 motivi completi. Vi faccio vedere quando finisco il filo dalla parte dietro, cerco di infilarmi anche magari in 2 soli punti, tiro, bastano anche 2, taglio lasciando un po' di lunghezza e vado a bruciare con l'accendino per farlo squagliare e andarlo ad attaccare sulla lavorazione. Mi raccomando, lo fate dove avete già lavorato perché se vi va a finire nella rete, poi dopo dobbiamo andare a ricoprire tutto con il nero, non riuscirete a forare col l'ago, quindi restate sempre sulla lavorazione. Per cui a questo punto io devo fare la F rovesciata, vado a ricominciare con un filo nuovo. Sono arrivata in fondo al pannello e ci manca la F diritta, quella che abbiamo fatto all'inizio, quindi da qui salto sempre il mio scacchetto e vado a fare l'ultima. Qui abbiamo uno scacchetto in meno, di qua abbiamo fatto 6 punti, quello che ci stava, qui ne faremo 5. E verrà un pochino più corta. Non si può sbagliare perché abbiamo il giro di colore nero e lì quindi ci fermiamo.
e inizio a scendere. Anche questa parte sarà di 5. Ed ecco una riga di motivi completata. A questo punto io salgo sopra e preferisco prima fare tutte le lettere e poi andare a riempire con il nero dentro, che così mi metto, ricopro tutto qui, salto qui, poi risalto qui, per cui lo farò per ultimo con il nero. Dobbiamo andare a fare la seconda riga, che è composta di tutti motivi interi, per cui già lo schema, vabbè, ce l'avete, è questo, e ne andremo a fare 2 3 4 5. Dopodiché la terza è uguale alla prima, la quarta e l'ultima è uguale alla seconda. Quindi vediamo come iniziare, che spazio lasciare. Io ho ripreso il filo, dobbiamo saltare una riga, sempre il solito scacchetto, e ricordatevi la riga che abbiamo saltato qui, poi qui dentro vanno 2 punti neri, 2 punti neri, e tra una riga e l'altra di colore nero andranno lo stesso 2 righe di mezzo punto fatto con il colore nero qui. Quindi io parto, dobbiamo fare il motivo per intero, vado proprio a filo qua, salto questa riga di scacchetti per staccarmi dall'altro motivo e parto proprio sul laterale. Non so se si è visto, quindi ve lo ridico. Qui è dove finisce il primo motivo, saltiamo tutta questa riga di scacchetti, questa tra un motivo e l'altro lo faremo sempre come lo stiamo facendo in questo verso. Quindi saltiamo una riga di scacchetti intera e andiamo in quello sopra qui. Questa è la riga vuota, parto subito da qua, e dobbiamo fare i 2 punti e salire 1 2 3 4 5 6 7. Se vi può far comodo, potete iniziare qui subito a fare 2 righe con il colore nero. Se vi fa confusione partire così, fatte 2 righe, partite subito dal punto sopra. Stiamo passando nello stesso scacchetto dove abbiamo fatto il punto di colore nero, a questo punto lo schema ce l'avete già perché ce l'avete sul pannello, non
c'è bisogno di guardare altro. Io intanto salgo, faccio la prima lettera, completata una saltiamo per la seconda, saltiamo sempre una riga di scacchetti dove in mezzo andranno due punti di colore nero, e proseguo a fare la lettera rovesciata. Arrivati già a questo punto saprete sicuramente tutti i punti a memoria. Quindi poi si va, è vero che ci vuole molto, perché non è una borsa così veloce, è semplice da fare ma non è veloce, perché qui ha piccoli punti, insomma, e poi è una borsa anche abbastanza grande, per cui vi ci vuole. Però vedrete che poi veramente lo schema lo farete a memoria, per cui non è così difficile. Qui scendo, faccio la lettera rovesciata, e vado a completare tutto il motivo. Qui ce ne stanno 5, poi alterniamo le righe, vado anche a rivestire con il colore nero tutto l'interno, e in alto vi rimane questa fascia, perché qui poi io vado a mettere la mia fascia in pelle, però potete rifinirla anche in altro modo, quindi io mi sono tenuta un pochino alta con i punti perché non volevo rovinare le lettere qua sotto. Potete decidere anche di fare qualche punto in meno, vedete voi. Io qui ho fatto 1 2 3 4 5 6 giri con il nero, quindi intanto lo andiamo a rivestire tutto. Poi dovremo fare il contorno, ve lo faccio vedere nella seconda parte. Vi metto il link della seconda parte in descrizione e ci rivediamo.